Pensavate di andare a vedere quel film inglese con sottotitoli in slovacco al cinema? O forse di passare la notte a guardare le stelle mano nella mano con la vostra dolce metà? E invece, questa sera, le stelle che non potete perdere sono quelle in campo. E c'è il palco di Roma! Cambia subito la storia della partita!